prossima sfidante, la terza e ultima per questa sera, si sente una regina. Puoi essere quello che vuoi qui. Benvenuta Paola! Jolly, Veronica passa in testa con 50 punti. Ma è il turno di Paola. Vieni Paola, eccola qua. Buonasera. Buonasera. Elegantissima Paola, parlaci di te, di dove sei? Io sono di Napoli, però abito a Roma. Ok. Sono un'insegnante di sostegno. Abilitata quest'anno, sì. Posso fare una cosa tipica? Sì. Posso venire a darti un abbraccio? Certo. Grazie. Grazie davvero a tutti gli insegnanti di sostegno. Però sei molto brava a cantare, so che hai una passione particolare, giusto? Che cos'è che ti piace tantissimo? Allora, io sono molto appassionata delle serie turche. Ok. Quindi amo un attore turco che è Cihan, infatti. Guarda, ti volevo dire questa cosa, sì. Non sono io, perché spesso mi confondono per... E come si dice scegli una categoria in turco? No. Non lo sai, vabbè. Allora, scegli, buongiorno, good night. Okay, esatto. Allora, scegli una categoria da 10 a 40 punti, sempre categoria tutti in pista. Ricordiamo che questa è una puntata speciale di Don't Forget the Lyrics. Ballerine. Ballerine. Va sui 30 punti, vuole stare tranquilla. Beh, la TV italiana spesso ha visto sigle cantate da grandi ballerine, no? Sono entrate nell'immaginario. Per esempio, cosa ti aspetti? Ether Parisi. Oppure? Lorella Cuccarini. Ma stai dimenticando la più grande. La più grande ballerina? Non me ne voglia nessuno, ma era la più grande. Raffaella Carrà. Raffaella Carrà. Ballo, ballo. Ballo, ballo, ballo da capogiro. Ballo, ballo, ballo senza... Vale sempre 30 punti. Ballo ballo era sigla di Fantastico 3. Quella che stiamo per sentire invece era sigla del varietà Audience su Canale 5. È diventata talmente famosa che il titolo di questa canzone è diventato a sua volta un programma televisivo. La notte vola, Lorella Cuccarini. Vola. A te la scelta, Paola. La notte vola. La notte vola. 4 parole mancanti, 30 punti. Forza Paola, stai sul pezzo. Cosa fai fra sogni e TV? Pomeriggi che non passano più. Sale già leggera l'idea di una moto e via. Notte sei mia. Porti là la tua fantasia, non dormire aspettando domani. Crescerà forte più di te questa voglia di vita tra le tue mani. E vola con quanto pianto in vola, il buio ti lavora, qualcuno ti consola. La notte vola all'ombra di un respiro, io ti sarò vicino, ti prego resta sempre. Allora, sei andata diretta, ti prego resta sempre bambino. Rileggitela, sai benissimo che finché non la confermi puoi fare tutte le modifiche che vuoi. Confermo. Me l'hai confermata. Verifichiamo. Bravissima Paola. E allora, e attenzione. Punteggio Veronica 90 punti, Luca 20, Paola 30. Paola, devi venire qui e non devi sbagliare, perché se sbagli dai una grande occasione
per il pareggio all'ottimo Luca. Devi essere concentratissimo. La categoria che è rimasta è ovviamente bandiera gialla. Sei troppo giovane per ricordarti bandiera gialla. Sai che cos'è la bandiera gialla? Era una mitica trasmissione radiofonica degli anni 60 del mitico Renzo Arbore, che saluto con grande affetto. E buon compagno. Andiamo in Costa Azzurra, se sei d'accordo. Certo. Con Peppino Di Capri e Saint-Tropez Twist. A Saint-Tropez la luna si desta con te. E poi un pezzo che non si può non ballare. Parliamo di Rocky Roberts, Stasera mi buccio. Stasera mi buccio, stasera mi buccio con te. Paola, due parole mancanti, scegli tu quale canzone pensi di conoscere meglio. Saint-Tropez Twist. Saint-Tropez Twist. 10 punti, due parole, dicevamo. Paola, stai sul pezzo. La luna si desta con te e balla il twist contando le stelle nel cielo. Ma la stella ancor più bella non è in cielo, è qui vicino a me, a Saint-Tropez. Ma la stella ancor più bella non è in cielo, è qui vicino a me, a Saint-Tropez. Twist, twist, tutto il mondo twist, twist, sta impazzendo. Sogna, vuol tornare, una lunga notte ancora mai più scordare. Saint-Tropez, la gente si chiede perché tu balli il twist portando un vestito in lame. In lame. T'ho fatto qualcosa di brutto? No, no? Magari in maniera involontaria, no? La confermo. Ah, la confermi? Sì, già, sì. Direttamente, la confermo. Andresti al duello contro Veronica. Verifichiamo. Eh sì, brava, non sbaglia Paola. È già pronta a fare la sua scelta Paola da Napoli. Con 42 parole potresti portarti via, potresti portare via a Veronica il microfono argento e diventare la campionessa di Don't Forget the Lyrics. Ci sono due canzoni, come sai, sono rimaste: I maschi di Gianna Nannini e La canzone nascosta. Allora, me ne vado per un ragionamento, tento La canzone nascosta, perché i maschi sono un po' insicura, quindi con la vaola spacca. Sui maschi si sente insicura. È la terza sera di seguito che viene scelta La canzone nascosta. È veramente un'edizione clamorosa di Don't Forget the Lyrics, se stai sul pezzo. Pezzo del 2014, 6 volte disco di platino. Questo vuol dire che è un pezzo celeberrimo. È forse il maggior successo di questo cantante, che è anche autore del brano. E ha decisamente vinto la sua battaglia con il successo. Ed è quello che devi fare anche tu in questo momento. Devi essere un vero guerriero. Parliamo di Marco Mengoni. Io sono un guerriero, troverò le forze. Sarò al tuo fianco mentre... Come sei messa a Mengoni? Più o meno. Più o meno. Concentrata, attenta, ogni parola corretta ti avvicina alla scalata finale. Paola, stai sul pezzo. Questa spada alta, elevo questa spada alta verso il cielo. Giuro sarò roccia contro il fuoco e il gelo. Solo sulla cima tenderò i predoni, arriveranno i molti, solcheranno i mari. Oltre queste mura troverò la gioia, o forse la mia fine comunque sarà gloria. E non lotterò mai per un compenso, lotto per amore, lotterò per questo. Io sono un guerriero, veglio quando è notte, ti difenderò da cubi di incertezze. Ti riparerò da inganni e maldicenze. Hai detto incertezze e invece Marco Mengoni canta: ti difenderò da incubi e tristezze. Da incubi e tristezze, tristezze.
purtroppo un'incertezza che ti costa cara. Incertezze, tristezze, sembra tutto collegato. Paola, per l'esattezza, hai cantato 13 parole. Sei stata bravissima. Grazie. Grazie per aver giocato con noi, sei stata veramente molto brava. Grazie di tutto, in bocca al lupo Paola.